A seguito della confermata positività al coronavirus di 43 persone all'interno della Croce Rossa Italiana di Jesolo, rispettivamente 42 ospiti di nazionalità africana e un operatore della struttura, tutti quanti asintomatici, l'ULSS 4, in accordo con l'amministrazione della città di Jesolo, ha illustrato questa mattina la situazione in una conferenza stampa alla presenza dei vertici dell'azienda sanitaria, del comune e della Croce Rossa Italiana. Un migrante doveva fare un intervento ortopedico a Sandona di Piave, come da protocollo sanitario ha fatto il tampone prima dell'intervento, è risultato positivo che il Dipartimento di Prevenzione dell'azienda ha deciso di fare il tampone a tutte quelle persone con le quali conviveva e quindi tutta la struttura della Croce Rossa. A ieri sera sono risultati 43 positività. Queste persone noi stiamo adesso in accordo con il Comune di Jesolo, la Croce Rossa stessa, la Prefettura, le Forze dell'Ordine, la Protezione Civile, le stiamo portando via da Jesolo e andranno in altre località dove verranno seguite e guarite, insomma, da un punto di vista sanitario, strutture protette. Gli altri 85 persone circa rimarranno all'interno della Croce Rossa di Jesolo in sorveglianza, vuol dire che queste persone non possono uscire dalla struttura e fra 7 giorni rifaremo il tampone, per farlo poi fra altri 7 giorni al 14° giorno, per vedere che non si siano create altre positività. A garantire ora il controllo della situazione e il rispetto dell'isolamento fiduciario ci penserà la Croce Rossa, responsabile della struttura, e il coordinatore regionale Francesco Bosa ha garantito il massimo controllo, usufruendo anche di un incremento di personale di 11 unità inviate dalla sede nazionale, oltre alla disponibilità di mezzi per trasferire i casi positivi in altre strutture. L'obbligo dell'isolamento fiduciario per gli ospiti è stato inoltre rafforzato anche da un'apposita ordinanza emessa nella serata di ieri dal sindaco di Jesolo, Valerio Zoggia. Certo, ha fatto subito un'ordinanza urgente, contingibile urgenza, per evitare che le persone che sono negative, perché le positive vengono portate via, che le negative vadano in giro per il territorio fin tanto che non sono passati i 14 giorni di quarantena. Il presidio della Croce Rossa verrà fatto all'interno, dall'esterno voi avete chiesto anche il supporto della questura della prefettura? Sì, ho parlato con il signor Questore questa mattina, il quale mi ha assicurato che faranno i controlli esterni. Ovviamente ho chiesto che il controllo venga fatto non solo nella porta d'accesso ma anche dalla parte della spiaggia, perché c'è una rete che sarà poco più di 1 metro, quindi se qualcuno vuole uscire potrà farlo e bisogna assolutamente evitare questo. Partiranno già oggi i positivi? Sì, sono già arrivati di pullman della Croce Rossa, mi sembra da Milano, e quindi si stanno organizzando, siccome sono più di 40 persone, per trasferirli dove ha deciso il prefetto, signor prefetto.